Quante volte ti è successo di arrabbiarti con te stessa? Perché ti sei reso conto che qualcosa era sbagliato, ma ti sei comunque ostinata ad andare avanti? Sia nell'amore ma anche nella vita? Quante sofferenze ti saresti evitata se ti fossi fermata prima? E vabbè, grazie al cazzo, con il seno del poi sono bravi tutti. Però per un attimo prova a cambiare prospettiva, prova a vedere le cose in un altro modo. Invece di piangerti addosso, sii fiera e orgogliosa di te stessa, perché sei riuscita a capire e annusare il pericolo molto prima che si rendesse concreto. Non è da tutti, questo significa essere intelligenti. A volte si paga lo scotto dell'inesperienza o dell'età, ma chi se ne frega, tutti sbagliamo, non ti devi preoccupare. Cerca invece di far tesoro di questi errori e prova a non commetterli più. Non è detto che tu ci riesca subito, magari sbaglierai ancora e ancora e ancora, ma soltanto il fatto di averci provato significa essere maturi.